Re Canati sorge sulla cima di un colle, al centro delle Marche e come altri centri marchigiani anche a Re Canati è la tipica città balcone. Qui vi nacquero Giacomo Leopardi, uno dei più grandi poeti italiani, e Beniamino Gigli, noto cantante lirico. Piazza Leopardi con torre civica, monumento al poeta e alla classe municipale. Piazza Leopardi Piazza Leopardi e Palazzo Comunale Il neoclassico palazzo comunale costruito alla fine dell'Ottocento in occasione del primo centenario della nascita di Giacomo Leopardi è situato nella piazza che prende il nome del poeta. Fai una fotografia, le posso fare una foto? Eh allora dai! Per andare, ma dovrebbero andare anche il luogo, come dire il luogo? Sì, forse può andare anche nelle latra, le stace, i giardini, ma però... Non hai caricato la batteria? La batteria l'ho lasciata a casa. Bravo! Palazzo Venieri La concattedrale di San Flaviano è il Duomo di Recanati. La chiesa, con annesso Palazzo Vescovile e le carceri, ha una lunga storia di costruzioni e rifacimenti fin dall'inizio del XII secolo. Una particolarità della cattedrale è la mancanza della facciata, incorporata nel nuovo episcopio edificato nel Seicento. Al suo interno il bel soffitto a cassettoni in legno intagliato risalente al 1620. Teatro Persiani. La torre dell'Aquedotto, no? Bisogna andare dentro. Questo è il Chiostro di Sant'Agostino, dove si troverà la torre del Passero Solitario, che sarebbe poi il campanile della chiesa di Sant'Agostino. Vien sulla vetta della torre antica, passero solitario alla campagna cantando Vai, finché non muore il giorno. Ed erra l'armonia per questa valle. La chiesa di Sant'Agostino. Palazzo Leopardi Palazzo Leopardi è la casa natale del poeta, che qui nacque il 29 giugno del 1798, affacciata su piazzetta sabato del villaggio. Tutt'oggi i piani superiori del palazzo sono abitati dai discendenti di Pierfrancesco, l'unico dei Leopardi ad aver avuto prole. La chiesa di Santa Maria di Monte Morello, dove è stato battizzato Leopardi. La chiesa di Santa Maria di Monte Morello, dove è stato battito la torre dell'Aquedotto, a destra la torre del Passero Solitario. La chiesa di Santa Maria di Monte Morello, dove è stato battito la torre dell'Aquedotto, a destra la torre dell'Aquedotto. La chiesa di Santa Maria di Monte Morello, dove è stato battito la torre dell'Aquedotto. La chiesa di Santa Maria di Monte Morello, dove è stato battito la torre dell'Aquedotto. Grazie a tutti